Mira da un lato a rispondere alle esigenze dei cittadini, dall'altro a garantire la pulizia e l'igiene delle strade e delle aree pubbliche al fine di assicurare un ambiente più salubre e piacevole per tutti, l'iniziativa promossa dall'amministrazione comunale di Ribera e da Ribera Ambiente che hanno provveduto ad installare nuovi cestini dedicati alla raccolta delle deiezioni canine. I contenitori collocati strategicamente in varie zone della località balneare di Secca Grande e che nei prossimi giorni verranno installati anche a Ribera offriranno ai cittadini una soluzione utile per smaltire in modo responsabile i rifiuti dei loro animali domestici. L'iniziativa, afferma l'assessore Giuseppe Maria Sgro, mira a diffondere l'importanza del rispetto dell'ambiente e della convivenza civile incoraggiando al contempo la partecipazione attiva di tutti i cittadini i quali ci auguriamo che ci aiutino a diffondere la consapevolezza dell'importanza di un comportamento responsabile nella cura dei nostri spazi pubblici. L'assessore Sgro ringrazia a tal proposito l'amministratore delegato di Ribera Ambiente Franco Tramuta per avere dato concretezza all'iniziativa. La collocazione dei cestini per la raccolta delle deiezioni canine, aggiunge il sindaco di Ribera Matteo Ruvolo, rappresenta un altro passo concreto verso una città più pulita e accogliente per tutti, dove ognuno può godere appieno degli spazi pubblici.